Questa sera mi sono venuti a trovare... Mamma mia, ma quanti bei bambini... Bambini, insomma... Ne abbiamo un po' di tutto. Come va? Bene! Sono contenta di essere venuti qui? Sì! Oh, sono molto contenta. Allora, ma perché mi venite così addosso? State un po' più aperti. Oh, bravi. Allora, vediamo un po' cosa possiamo fare insieme. Vogliamo ballare insieme? Sì! Però, non mi fate fare brutta figura. Sì! Anche tu? Eh sì. No, no, mi raccomando. Pensateci bene, sennò vi mando a casa. Mi fate fare bella figura? No! Ah, neanche bella figura mi fate fare? Sì! Ce l'avete su con me? No! Meno male. Allora, andiamo? Sì! Tutti insieme piano piano con la musica, ok? Forza con la musica! Balla con me, balla con me e ricordati che passi fai. Basta concentrarsi un po' e non te li scordi mai. Fa come me, fa come me, non è poi così difficile. Basta ricordare! La, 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 la. Bene così, bravi così, sempre a tempo con la musica. Tutto viene poi da sé e arrivate fino a me. Bene così, bravi così, sempre a tempo con la musica. Tutto viene poi da sé e arrivate fino a me. Bene così, bravi così, l'importante è andare insieme a me con la musica che fa. La, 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 la. Grazie a tutti Grazie a tutti